può dire che il paesaggio linguistico italiano, il grande mosaico linguistico italiano, è come una misticanza, quel tipo di insalata mista costituito da una pluralità di erbe diverse che, mescolate assieme, si compongono in unità, proprio come l'italiano, che risulta anche dal convergere dei tanti vari dialetti nella lingua nazionale. Sono veramente moltissimi i dialettismi gastronomici, cioè le parole del cibo che hanno un'origine dialettale o regionale, che sono poi entrati nella nostra lingua nazionale, spesso nel secondo dopoguerra col diffondersi dell'industrializzazione. Fontina, grissino, gianduiotto, dal Piemonte, stracchino, panettone, risotto, dalla Lombardia, piada o piadina, dall'Emilia Romagna, e ancora abbacchio, supplì, saltimbocca, dall'Italia centrale, panzerotto, tarallo, mozzarella, dal meridione e da Napoli, cassata e cannolo, dalla Sicilia. Ora, alcuni dialettismi non solo sono riusciti ad approdare alla lingua italiana, ma hanno anche sfondato i confini nazionali. Sono cioè diventati degli italianismi gastronomici. Facciamo degli esempi. Ultimamente circola in Giappone una certa maritozzomania nei confronti del dolce romano ripieno di panna montata. Sono tante ormai le pasticcerie che lo espongono in vetrina, chiamandolo proprio come noi, maritozzo. Se passiamo al Sud America, registriamo oggi nello spagnolo argentino la parola polenta, che significa vigore fisico, potenza. Del resto, la polenta è stata per secoli un cibo della sopravvivenza nel nord Italia. Cibo povero, sì, ma energetico. E ancora, sappiamo che dalla lingua inglese l'italiano ricava oggi molte parole, gli anglismi, a tutti i livelli. Tuttavia, anche l'italiano contribuisce alla formazione del lessico culinario inglese. Non è tanto il caso di uno pseudo-italianismo come il tutti frutti di Elvis Presley, ma è piuttosto il caso di artichoke, carciofo, che viene dall'italiano del nord articiocco, adattato alla lingua inglese e che si trova in inglese già nel 500. L'American English vede anche l'uso dell'italianismo fettunta, identico al toscano fettunta, una variante di bruschetta. E anche bruschetta è un dialettismo, questa volta laziale. Uno studio molto recente ha segnalato la presenza in un importante dizionario inglese di decine e decine di termini culinari di origine italiana non adattati. Da amarone a caponata, da pandoro a robiola, da carpaccio a pappardelle. Molte di queste parole italiane, che sono ora anche inglesi, mostrano la loro origine dialettale. È così, per esempio, per pasta fasul, dell'inglese d'America, che ricalca il napoletano pasta e fasule, e che tutti conosciamo perché compare nella canzone That's Amore. Peraltro, anche il tedesco del Cinquecento, invece dell'attuale Bohnen, per fagioli diceva Fasolen. Da ultimo voglio ricordare il termine muffoletta. Viene dal siciliano e indica quel panino rotondo che ancora si prepara in Sicilia. In questo caso conosciamo addirittura il nome di chi ha esportato questa parola e questo cibo nella Louisiana, il siciliano Salvatore Lupo. Oggi la parola muffoletta sandwich si è espansa parecchio ed è finita addirittura per indicare il panino simbolo dell'intera città di New Orleans. Tante parole, insomma, che da singole parti d'Italia sono uscite dalla penisola e si sono diffuse nel mondo, portando con sé tradizioni, usi, affetti e ricordi. Thank you.